È uno scontro diretto di importanza capitale, una partita tra due squadre che sulla carta si equivalgono e che vogliono prendere quota e avvicinarsi alla zona playoff, sperando che anche la sfida odierna possa regalare le emozioni e lo spettacolo di quelle dello scorso anno. Amiche ed amici del futsal, un saluto da Giacomo Mozza e benvenuti al Pala Lupatottina di San Giovanni Lupatotto. È la settima giornata del campionato di Serie A Fables, è Audace Calcio a 5 Verona Atletico Foligno. Pronto dunque, il primo pallone lo fa rotolare l'Audace Calcio a 5 Verona, è cominciata Audace Verona Atletico Foligno, buon divertimento ovviamente qui sul canale ufficiale. Attenzione subito Narcisi che ruba palla a De Cao in zona pericolosa, poi va a calciare in precarie condizioni di equilibrio, calcia estiva del Pero. Torniamo in cronaca con Puttov, cerco di centrocampo per Elena De Cao che punta Naiara, cerca il tiro, 2 secondi di gioco, toccherà Pomposelli per De Cao, parte De Cao, c'è la deviazione decisiva, il primo gol, anche se le prestazioni non sono fin qui mancate. Puttov che va a colpire un clamoroso palo con il destro direttamente sul lancio con le mani da parte di Verdù. In questo sport, bella giocata ancora tra Pomposelli e Giulia Ferreira che calcia dando solamente l'illusione del gol al pubblico del Pala Lupatottina, realmente per Pomposelli che riesce a girarsi, allarga sulla destra per Puttov, ancora verso Pomposelli che calcia, gran parata con il piede da parte di Arianna Proietti, ancora Narcisi in pressione su di lei, Benedetta De Angelis, ancora ruba palla, Pomposelli che trova ancora il palo, si lamenta Narcisi all'indirizzo del secondo arbitro Filannino di Iesi. Narcisi e la grande parata di Proietti su Pomposelli, ancora il break, attenzione un 2 contro 2, Puttov a spazio, Puttov verso Benedetta De Angelis che festeggia nel migliore dei modi le 100 presenze in rossonero. Benedetta De Angelis, 1-0, Audace Verona, vantaggio meritatissimo. Giocatrice ex Perugia, attenzione alla palla persa, Castagnoli verso Pezzolla, para Verdù, grande parata di Verdù che va a salvare l'Audace Verona. Puttov va direttamente per la porta, la trova in sacca Luana Puttov, primo gol stagionale appena dentro il 15° minuto, 2-0 Audace Verona. Le reti realizzate da De Angelis e Puttov. Zandonà cerca nuovamente De Cao, la giocata delle due giovanissime, dei due gioielli di casa Audace, Zandonà per De Cao che brucia Proietti, 3-0. La 3 contro 1, ha recuperato palla l'Audace, Pomposelli verso Puttov anticipata questa volta da Proietti, resta in zona offensiva l'Audace con Zandonà, palla dentro ancora a toccare Proietti, qui il pallone tra i piedi di Luana Puttov che lascia scorrere i secondi e scadere il termine del primo tempo. Prime reti personali in stagione da parte di Luana Puttov e Elena De Cao, riaprire quanto prima la gara per poi giocarsi le ultime chance. Attenzione a De Cao che fugge, De Cao, palla dentro, De Cao verso Puttov che però va a svirgolare. 8 secondi, De Cao cerca di saltare, palla verso Pomposelli, ispirata dalla probabilmente migliore in campo Elena De Cao, firma il quarto gol in campionato, firma soprattutto il quarto gol dell'Audace Verona, 4-0. Solo, tutte d'un fiato contro il Bitonto, Zandonà che guadagna il pallone vagante, l'intervento di Ferroni, falloso secondo Lupo che va a meno per rendere meno pesante un passivo davvero inglorioso per le proprie giocatrici. De Angelis non inquadra lo specchio della porta dopo aver recuperato palla, dopo aver Pezzolla. La palla verso Corboli, bella palla indirizzata verso Ferroni che poi non riesce a girarsi per l'intervento in anticipo di De Angelis che cerca da poco da raccontare, saluterà la prima vittoria stagionale dell'Audace Verona, vicina al 5-0, tiene lì il pallone per far ripartire anche il proprio break offensivo. Grande giocata di Narcisi, la palla verso Ferroni che trova il gol del 4-1, bellissima azione di ripartenza dell'Atletico Foligno condotta ovviamente da Elisa Narcisi, rifinita da
Maria Grazia Pezzolla e Ferroni. Ecco il replay ovviamente fornitoci dal nostro Filippo Piovesan. 4-1 dunque su Valdassarri Laudace. Ancora De Angelis che recupera, un po' di duelli, un po' di confusione. Narcisi che poi si allunga il pallone, c'è dentro da Castagnoli, palla dentro, palla tra le braccia di Verdù. Suona la sirena che saluta il primo successo stagionale dell'Audace Verona. 4-1 senza alcuna discussione, senza possibilità di replica alcuna sull'Atletico Foligno.